è una mela questo non è proprio una mela muovo è la mela questa è la mela vai su, è la mela è questo ecco mi ha fatto un cocco dentro si amore non toccare ma guarda te mi sei fatto il bagno mi hai fatto il bagno è marcio è marcio è marcio è marcio comunque quell'acqua che c'era l'hai tutta sversata l'ho fatto ecco mi ha fatto un cocco dentro è marcio è marcio